La chiocciolina e la balena. Questa è la storia di una chiocciolina e di una grande balena marina. Su un piccolo scoglio, nero e lucente, i giorni passano lentamente. Così, strisciando tra rocce e telline e guardando le navi sulle banchine davanti al cielo e al mare profondo, la chiocciolina sospira dicendo: che bello sarebbe poter navigare nel grande mondo, nel vasto mare. Le altre chiocciole, senza capire, tutte tranquille continuano a dire: sei nata qui e lo sai perché? Il mare e il mondo non fanno per te. Forse il vostro è un parere saggio, risponde lei, ma io farò un viaggio. Con qualche curva e una piroetta, di bava lucente appare una scritta: cerco un passaggio per mettermi in viaggio. Finché la balena una notte arriva sotto le stelle vicino alla riva e con la sua dolce voce di mare canta una storia che fa sognare di gemme di ghiaccio e coralli preziosi, di stelle cadenti e mari impetuosi. Poi la chiocciolina chiama in disparte, le porge la coda e le dice: si parte. E via verso il mare nero e profondo per iniziare il giro del mondo, nell'acqua azzurra o rossa di sole, nell'acqua viola del temporale, fra torri di ghiaccio, nel gelo polare. Sabbie dorate nel mar tropicale. Ed ecco i marosi che si alzan rabbiosi, spruzzano e schizzano alti e schiumosi, si abbattono intorno alla chiocciolina, che china impaurita la testolina. Ed ecco le grotte sottomarine, polpi, coralli e pure sardine, squali tremendi dai denti affilati, che guardan feroci i malcapitati. E sopra la testa il cielo lontano, dolce e tranquillo quando è sereno, bello col sole, l'aria leggera e qualche nuvola passeggera. Ma poi terribile e spaventoso, in mezzo ai fulmini e al vento furioso. Non c'è riparo quando si è in viaggio, bisogna solo farsi coraggio. Ma la bellezza del cielo e del mare, di un mondo immenso da contemplare, lascia di stucco la chiocciolina che dice: mi sento tanto piccina. Finché un brutto giorno sulla via del ritorno, sul mare corrono barche a motore senza curarsi del grande rumore e il rombo confonde la nostra balena che nuota troppo vicino all'arena. La bassa marea poi complica tutto. E la poverina si trova all'asciutto. Presto in acqua! Grida impaurita la chiocciolina all'amica sfinita. Ma la balena, con voce tremante, risponde: non posso, son troppo pesante. La chiocciolina non perde un minuto e scappa via a chiedere aiuto. Devo far presto, mi devo sbrigare. Lei non può stare fuori dal mare. C'è una campana che chiama a lezione. È appena finita la ricreazione. La maestra dice: attenti e buoni, oggi facciamo le divisioni. Grida ad un tratto una bambina: guardate là, una chiocciolina sulla lavagna, che sta facendo? E la maestra: oh, sta scrivendo. Con qualche curva e una piroetta, sulla lavagna appare una scritta: salvate la balena. Verso la spiaggia corrono insieme anche i pompieri con le sirene. Tutti a scavare, spruzzare, annaffiare per rinfrescarla con l'acqua di mare. Poi, quando il mare comincia a salire, onda su onda si può ripartire. Buon viaggio! Gridano tutti felici alla balena i suoi nuovi amici. Naviga, naviga, e in qualche giorno le viaggiatrici son di ritorno. Sopra lo scoglio nero e lucente,
Ad aspettarle c'è tanta gente. Che coraggiosa! Dove sei stata? Dai, raccontaci com'è andata! Le chioccioline affacciate sul mare ascoltano storie che fanno sognare di gemme di ghiaccio e coralli preziosi, di stelle cadenti e mari impetuosi e di come la loro piccola amica alla grande balena ha salvato la vita. Poi anche loro si fanno coraggio e dicono in coro: «Portaci in viaggio!» Porge la coda alla grande balena e dice: «Salite in fondo alla schiena!» E le chioccioline, senza paura, partono insieme all'avventura.